Monster 797 Plus Walk Around, possiamo dire. A parte questo piccolo siparietto. Ok, è finito. Monster 797 Plus, modello del 2017, quindi schema colore 2017, cerchi rossi e carrozzeria bianca. Modello Plus comprende coprisella posteriore e cupolino. A questa moto abbiamo messo il manubrio piega bassa SRT, nero in questo caso. Questa è la moto. Ormai l'abbiamo usata più di 6-7 mila km, quindi possiamo già dirvi con qualche impressione. La moto va benissimo, la mia ragazza è super contenta dell'acquisto. Per una ragazza è veramente una moto perfetta, o comunque anche per un neofita. Non è particolarmente potente, però ha carattere, ha un gran reparto sospensioni per essere un entry level. Niente a che vedere con, per esempio, MT-07 o CB650, moto come queste. Cold start. La moto è ferma da qualche giorno. Questa moto è stata portata in pista dalla mia ragazza, ha fatto prima un corso di guida e dopo una giornata in pista, come si può vedere dalle gomme che ne portano un po' i segni anche al posteriore. Portano i segni di quella bella giornata. La moto è completamente originale, questo è lo scarico originale. Classica timbrica Ducati. Con questo possiamo chiudere il video. Questa moto ha già 10.000 km, tenuta come un gioiellino. Adesso andiamo a installare portatarga corto e poi contrappesi in Ergal. Poi vedremo come fare per lo scarico.